Musica La storia siamo noi, nessuno si senta offeso Caolonia Città Futura è rispetto di programmi ed eologie e concretizzazione della politica e delle politiche di sviluppo con impegno, coerenza e trasparenza Caolonia Città Futuro siamo noi in mezzo a voi fatti e non chiacchiere Caolonia Città Futura è tutela dell'ambiente e valorizzazione delle risorse naturali patrimonio comune da preservare per le generazioni future La Città Futura è attenzione alle strade, alle scuole, al ponte di Allaro al distesso idrogeologico queste opere ci occorreremo di costruire e custodire assieme a voi Il futuro è attenzione e rispetto alle classi più deboli, agli anziani offrendo servizi sociali e sanitari adeguati e garantendo loro la piena inclusione La Città Futura è rispetto per la dignità della donna e la sua emancipazione e sostegno verso le famiglie in difficoltà ed è attenzione verso qualsiasi forma di disagio sociale per la necessaria rinascita del paese Il futuro siamo noi, i nuovi volti che hanno il coraggio di cambiare passo pronti ad affrontare le sfide che ci attendono La Città Futura è valorizzazione della scuola, incentivazione e valorizzazione dello sport ed educazione musicale e ambientale Caolonia Città Futura è l'affermazione della nostra identità culturale e delle nostre tradizioni popolari Sono orgoglioso di far parte di questa lista spero di darvi delle risposte positive in seguito e nel futuro Sarà aumentato l'impegno verso l'agricoltura e il turismo come volani di sviluppo per la nostra Caolonia Futura con l'associazione di categoria e incrementando quella che è la rete strutturale per gli operatori turistici del nostro territorio Per migliorare questa ipotesi di futuro vota Caolonia Città Futura La Città Futura sono i bambini che ci guardano e si aspettano da noi adulti un paese migliore La nostra squadra, giovani, professionisti, lavoratori, studenti in grado di affrontare le sfide del futuro Attorno alla nostra idea, la caolonia del domani La storia siamo noi, siamo noi padri e figli Siamo noi, bella ciao, che partiamo La storia non ha nascondigli